Voce del verbo vincere, che alle elezioni europee il Partito Democratico rischia di coniugare al passato remoto. Vinse nel 2014 superando il 40% dei consensi. C'era una volta un PD solido che nella circoscrizione del nord-est conquistò 6 seggi. A Bruxelles la vicentina Alessandra Moretti risultò prima con ben 230.188 voti. Da allora ad oggi il PD sembra invecchiato, ha perso freschezza, muscolarità politica, potenza elettorale. È stato superato dal centrodestra a trazione Lega e dal Movimento 5 Stelle a trazione centro-meridionale. Lo dicono i sondaggi che alle euroelezioni del 26 maggio del 2019 attribuiscono al Partito Democratico nella circoscrizione del nord-est da 6 a 3 seggi. Passerebbe sicuramente il capolista, l'ex ministro allo sviluppo economico, il romano Carlo Calenda. L'altro posto, per il principio della parità di genere, spetterebbe a una donna e in prima posizione c'è la modenese Elisabetta Gualmini, vicepresidente della regione Emilia-Romagna. Il terzo posto è ancora aperto e tutto è possibile. Potrebbe andare a un altro candidato dell'Emilia-Romagna o a un esponente del Friuli Venezia Giulia. A questo punto i democratici del Veneto, se vogliono mandare un proprio rappresentante a Bruxelles, devono puntare a strappare un incertissimo terzo seggio, compattandosi sul nome più forte. Ed è proprio questo il problema. Il PD del Veneto non appare né solido né coeso, al contrario sembra soffrire di 1000 piccoli doloretti, così che correnti e correntine che soffiano imperterrite nel partito non solo sono una maledizione per le cervicali dei democratici, rendendone ancora più claudicante il cammino verso le urne, ma fanno sbattere le porte che si chiudono in faccia a chi ha i numeri per trainare la corsa elettorale. L'ultima campionessa nella circoscrizione del nord-est è stata la vicentina Alessandra Moretti, che è pronta a ricandidarsi. Ma il PD oggi rischia di fare il passo del gambero, di andare indietro, invece di compattarsi su un profilo veneto, radicato sul territorio, anagraficamente giovane, elettoralmente forte, mediaticamente popolare, riconoscibile, capace di restituire freschezza ed energia al partito, pare puntare su tanti, anzi troppi nomi, disperdendo i voti in decine di preferenze. Ora sarà il neosegretario Nicola Zingaretti a modellare il PD prossimo venturo e a stabilire se ci saranno le condizioni perché venga eletto un eurodeputato veneto. Non è obbligatorio, certo, il partito farà le sue scelte, ma poi non ci si può lamentare se anche i veneti faranno le loro.